buona italia amore io lo devi dare a pezzetti, è troppo grande dai non ti piace amore buon appetito amore buon Natale siamo spenti buon Natale devi schiacciare le pezioni per romperlo basta che fassi così rimane sottosporso buon Natale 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 copia ehi ecco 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 prendi l'amore ma no a correre ehi ma pastroso che ora puoi stare qui Sì, vedi il grito, non stai fermato, perché se non avessi sparato il peso, grito. Sì, vedi il grito, non stai fermato, perché non stai fermato, perché non stai fermato, perché non stai fermato. Sì, vedi il grito. No amore, di là, qua. Lì devi guardare. Ma smettila! Il tuo pisello. Adesso faccio vedere il buco del culo dell'indiano. E' stupido. Hai fatto gli auguri? Tanti auguri. Buon Natale. Feliciano nuovo. Che il Signore sia con voi. E basta. Tanti auguri. Mangiate poco. Ma no! Giù c'è lì amore! Tira via! Tira via le manche e lo sbriscio che ti taglio. Basta stare che faccio meglio. Non ti ho mai fatto ammagazziniera. Oddio adesso va a parlare qui che non sei niente buon girare una lampadina. Oddio scatenato. Stai fermo che bisogna fare caoleva sotto qua. Caoleva. Caoleva. Tuo nonna c'è fuori di testa. Completamente andata. Vedi? Il magaziniero quando si vede. Guarda quanti ansini. Buonasera Brighele. Io vi saluto già perché sto malissimo. Ho già preso due moment oggi e mi sa che adesso prenderò il terzo. Sono piena di mal di testa. Non so più cosa fare. Questo mal di testa mi ha rovinato il Natale. Molto male. Ma perché? Che schifo. C'ho un pezzo di qualcosa sui denti. Vabbè speriamo di avervi tenuto compagnia. È stato un bellissimo Natale ovviamente con Alessandro. Con la famiglia. E siamo stati davvero bene. E ci vediamo al prossimo video. Ciao. Ciao. Ciao.